ma c'è anche l'audio daniele ma almeno uno l'hai preso ora guardami ho lo so scanto pure a taleare è così affegato a un pisci è così affeggiato E ora si fa giusto per far mangiarlo Oh Daniele quanto piccia picchia? Daniele tutti! Tutto Daniele picchio? Si si E lì dove esce l'acqua Questo è un pesce che voleva scarpare ma tanto rimane un cuccio E questo dopo lo usavo E io nonostante invece quando sono allo ed ho usato la macchina fotografica Il diavolo tuo che è meglio Daniele missione impossibile a pescare Si la prima volta La seconda volta è andato meglio il tuo occhio qua Tutto a cominciare Guarda che cosa andò? Guarda che bevo prendi Non c'è più culo La posizione è proprio carica il cilio e il batterio